quest'ora, diciamo, della giornata non posso che fare alcune brevissime riflessioni sulle cose che sono state dette, ma soprattutto su un dato che venendo da fuori, diciamo, mi ha colpito, cioè la grandissima partecipazione di persone che non sono addette ai lavori ad una diciamo, presentazione di un progetto che è eminentemente di carattere scientifico. E io questa partecipazione la leggo in questo modo, cioè è secondo me la migliore interpretazione di quella che è uno degli slogan, diciamo, dell'Europa nell'ultimo decennio, cioè quello di realizzare la società della conoscenza, dove la società della conoscenza è anche un elemento di trasformazione della società, no? E di trasformazione dello sviluppo di una società. Ecco, credo che qui si stia realizzando questa visione, una visione che parte da un dato di grande avanzamento, diciamo, scientifico, come può essere appunto un radiotelescopio, una cosa di cui dovete essere fieri, perché in Italia ce ne sono soltanto 3, diciamo, questo sarebbe il terzo nucleo di una rete che in Europa e nel mondo serve poi a produrre conoscenze nuove, la storia dell'universo, cose che, diciamo, non hanno immediatamente un'applicazione pratica, ma proprio per questo sono affascinanti e sono anche capaci di darci, come dire, una dimensione del futuro, un futuro che ci ha abituato, una storia che ci ha abituato a guardare al futuro, qualche volta con preoccupazione, qualche volta con entusiasmo, ma certamente la storia ci ha dimostrato che la scienza è alla base di questo futuro, l'ha costruito, l'ha plasmato, qualche volta, diciamo, tutti siamo ben coscienti dei rischi che ci portano anche le tecnologie, ma è proprio da questo che nasce la necessità di legare lo sviluppo del sapere, lo sviluppo della conoscenza con lo sviluppo della società. Io credo che queste due cose devono essere strettamente congiunte. E quando parlo di sviluppo non parlo solo di sviluppo economico, che pure c'entra ed è importante, ed è quello di cui abbiamo discusso oggi qui, e mi sembra importante che ci siano state diverse posizioni, diverso uno spettro di interessi, perché è su questo che poi si gioca la realtà di tutti i giorni, no? Si parlava del lavoro, il lavoro è quello che conta, perché dove ci porterà l'universo può essere interessante, ma se non mangiamo oggi e domani nessuno se lo potrà chiedere dopo. Attenzione, perché oggi purtroppo c'è spesso una sensazione che dobbiamo preoccuparci dell'oggi e dimenticarci del futuro. Io credo che queste due cose devono stare insieme ed è la capacità delle istituzioni, la capacità della politica, quella politica che qualche volta anche giustamente noi consideriamo estranea ai nostri problemi di tutti i giorni, quella stessa politica può dare invece la dimostrazione del contrario, tenere insieme presente e futuro. Tenere insieme presente e futuro significa affrontare i problemi di una comunità, significa affrontare i problemi dell'oggi, del lavoro, della precarietà del lavoro dei giovani, dello sviluppo di un territorio, ma legarla a un modello di sviluppo diverso, no? Dove non c'è bisogno di mettere in competizione lavoro e sicurezza, lavoro e sanità, lavoro e ambiente, ma invece si riesce a mettere insieme queste cose. Io credo che da quelle cose che ho sentito mi sembra che qui oggi questo si stia cercando di fare, con le difficoltà, con le sfumature che diverse. Però questa cosa è possibile quando si parla di economia verde, quando si parla di nuovo modello di sviluppo. Spesso si pensa alle fonti rinnovabili, in realtà il nuovo modello di sviluppo significa anche mettere insieme cose che prima non stavano insieme. Appunto, da una parte c'era la scienza, dall'altra c'era la tecnologia, dall'altra c'era il lavoro dei pastori e degli agricoltori, tutte cose che andavano per conto loro, no? Beh, io credo che oggi noi questa cosa non ce la possiamo più permettere, e anzi una politica deve mettere insieme queste diverse esigenze, perché solo così si costruisce il futuro, che è più complesso di quello che spesso ci raccontano, che non è fatto solo di industrializzazione massiccia, perché l'industrializzazione massiccia, soprattutto in questa terra, credo voi me lo potete insegnare, ha dimostrato tutti i suoi limiti. Non è fatto neanche di fughi in avanti, ovviamente, perché non è per un radiotelescopio da solo o l'università dicevi bene, da solo risolve il problema. No, bisogna tenere queste cose insieme e non è facile. E quindi in questo senso penso che questa proposta che ho sentito oggi mi sembra che vada nella direzione giusta, che peraltro è una direzione che in Europa, diciamo, ha già fatto qualche passo, no? Io mentre parlavamo del telescopio, anche mentre vedevo le strutture oggi stamattina, pensavo a Cape Kennedy, che insomma mi è un po' più familiare perché ovviamente è la base di lancio dello shuttle in America. Bene, Cape Kennedy è il punto più avanzato della tecnologia e sta in una riserva naturale,
Tutto il resto intorno è riserva naturale, sì, ci sono ovviamente degli impianti molto tecnologici, ma al di là di quello che è strettamente necessario, tutto il resto è in parte. E lì ci sono diverse ragioni. Una è che ovviamente la base di lancio è un posto pericoloso ed è bene che sia isolato. No, nel caso del radiotelescopio il problema è diverso, è che il radiotelescopio per essere efficace deve essere isolato, perché se sta in mezzo alla confusione di fatto diminuisce le sue capacità. È un po' il discorso per i telescopi, è un po' il discorso per tante altre strutture scientifiche. Dall'altra però c'è il fatto che se non c'è la preservazione della natura, se non c'è appunto questa capacità di avere, oltre alla base di lancio, anche tutta un'altra serie di attività, diciamo, non sta in piedi il sistema. Chi va a Orlando va a vedere la base di lancio, ma va a vedere anche la riserva naturale, va a vedere anche altre cose. Io credo che questa capacità di tenere insieme diversi progetti e diverse diciamo, necessità sia come dire, la chiave del successo per il futuro. Troppo spesso si è interpretato lo sviluppo economico come uno sviluppo puramente legato all'industrializzazione, alla costruzione di strutture, diciamo, forti, no? Di infrastrutture grandi. Ecco, non sempre grande è necessariamente sinonimo di crescita o di benessere. Io credo che invece la dimensione giusta sia quella che riesce a salvare le differenze territoriali. Oggi uno dei grandi problemi che abbiamo è, da una parte, la paura della globalizzazione, no? Dall'altra appunto che questa globalizzazione investa tutto quanto, cioè la globalizzazione ci ha dato delle cose positive, ma c'è il rischio che si inglobi tutto, appunto le differenze, i prodotti tipici del territorio, eccetera. Come si fa a mantenere queste due cose insieme? Appunto riuscire a tenere insieme il piccolo il territorio con la grande istituzione scientifica di valore europeo, se non mondiale. Ecco, io credo che queste cose si possono e si devono fare, ed è veramente il modo giusto di impostare il problema. E comunque, siccome non è soltanto una questione economica, voglio dire un'altra cosa per cui è importante la crescita culturale della famosa società della conoscenza, ed è quella della democrazia, quella dello sviluppo di una società, diciamo, omogenea, che sia il più possibile, che tenga insieme tutti. Perché sempre di più andiamo verso una società tecnologica, sempre più andiamo verso una pesante ricaduta di elementi di tecnologia dentro i processi di tutti i giorni. Pensiamo soltanto che quando io mi sono laureato il laser, il calcolatore è una cosa che si usava soltanto nelle università e nei centri più avanzati. Oggi il laser è nella linea di produzione, il computer ce l'abbiamo tutti dentro casa, e sarà sempre più così. Se non produciamo nuova conoscenza e soprattutto se non formiamo una nuova generazione di giovani capaci di maneggiare questi strumenti, quello che rischiamo è una società divisa in due: pochi che conoscono e prendono decisioni e molti che semplicemente prendono i tasti del telecomando. Io credo che questo sia un rischio per la democrazia, e cito una persona che mi conoscete sicuramente, Antonio Gramsci, che diceva che non sapere significa non poter scegliere. In questo senso le scelte del futuro, le scelte di una collettività, dipendono dal grado di informazione e di saperi che si produce. Ecco perché il sapere è un bene pubblico, ecco perché è bene che le istituzioni pubbliche siano alla base di questo progetto, ecco perché è importante che ci siate voi qui oggi a dare la dimostrazione che la scienza deve essere collegata alla crescita della società. Grazie. Richiamiamo il ringraziamento a tutti. Adesso ci aspetta un altro piccolo passaggio, perché essendo qui mentre non è che possiamo andare da Gigi a farci offrire un è qualcosa di distribuito, si potesse anche, e democraticamente distribuito, si potesse anche pensare. Il sindaco di Serraggio ha chiesto un attimo